arriva Silvio Orlando con La vita davanti a sé, uno spettacolo che è la storia di un bambino arabo, quindi uno spettacolo inclusivo. Poi arriva Lella Lorena con Parenti e Serpenti, un omaggio al circo con Brachetti e Black Blues Brothers, l'anteprima dell'opera pop di Red Canzian Casanova, poi arrivano i Momix finalmente con Alice nel Paese delle Meraviglie con la coreografia di Moses Piddington, un'Alice del Circo Elysium, del circo contemporaneo, quindi il circo senza animali, Marco Paolini che chiude la rassegna e Manola con scritto da Margaret Mazzantini con Nancy Brilli. Con che spirito si riparte? Ma siamo entusiasti ovviamente di ripartire, le persone hanno voglia di stare assieme a condividere emozioni, sono stanche di condividere delle emozioni mediate dalla televisione nel divano di casa, hanno voglia di uscire, un presidio culturale assolutamente straordinario. La rassegna di Arteven riprende ancora con proposte di profilo nazionale e internazionale, quindi oltre alla prosa si mantiene la tradizione, diciamo, multidisciplinare che associerà anche la parte della danza, ma una novità che si aggiunge sarà anche l'esperienza del teatro musicale, ovvero del musical, grazie al Casanova che porterà come data zero, e ne siamo onorati, Red Canziana San Donato. Uno spettacolo di teatro musicale che racconta una storia incredibile, quella di Giacomo Casanova, rivisto nel romanzo di Matteo Strucul, Giacomo Casanova, La sonata dei cuori infranti. È una storia avventurosa, romanzata, dove avvengono tante cose: amore, sesso, amicizia, fughe, passioni, intrighi politici. C'è dentro di tutto una Venezia splendida del Settecento, ricostruita completamente al computer e proiettata sul palco in maniera immersiva, per cui la gente dopo 10 minuti che è a teatro penserà di essere arrivata in quella Venezia del 1755 che raccontiamo. E poi è uno spettacolo che ci porta finalmente a capire che è il momento di innamorarsi. Si riparte con tanta speranza, anche con tanta voglia di riprendere, di tornare a fare in modo che il teatro torni quello spazio di relazione, di sogni, di emozione che è sempre stato. Quindi un ritorno, diciamo, alla normalità e anche e soprattutto un'occasione per riportare l'attenzione sul mondo dello spettacolo, che è mondo di sogni, di passioni, ma anche di lavoro. Quindi sono lieta che anche gli artisti possano tornare a casa loro. Io mi aspetto che la gente torni a sognare, torni ad amare questa cosa di restare insieme e a incantarsi davanti a uno spettacolo, a un film, a un concerto. C'è bisogno, abbiamo sofferto e ci è mancato per troppo tempo tutto questo, e quindi è veramente ritornato il tempo di riprenderci in mano la vita.